ciao a tutti sono alfredo e dirigo il coro dei jazz gospel alchemy in questo periodo difficile addirittura drammatico per molti vogliamo esprimere un messaggio che più che una speranza è una certezza come tutte le cose anche la nostra esistenza ha un senso e questo senso è l'amare l'amare gli altri perché l'amore anche se non è una cosa materiale che si può toccare quando c'è la si avverte è l'unica cosa che testimonia l'esistenza del nostro spirito è l'unica cosa che viene tramandata alle generazioni che verranno e quindi questo il senso della nostra vita noi possiamo anzi dobbiamo trasmettere tutto ciò attraverso il canto e come dice come dicono a un certo punto le parole della canzone della nostra canzone i will sing salvation song canterò canzoni di salvezza jesus christ e set me free gesù cristo mi ha reso libero ciao a tutti la canzone di salvezza jesus christ e set me free gesù cristo mi ha reso libero Let the weak say I am strong Let the poor say I am rich Let the blind say I can see What the Lord has done in me Hosanna, Hosanna To the Lamb that was laid Hosanna, Hosanna Jesus died and rose again Through the river I'll wait When my sins have forced away From the heaven mercy sweet Hold the Saviour's love for me I will rise from waters deep Into the saving gods of God I will sing salvation songs Jesus Christ has set me free Hosanna, Hosanna To the Lamb that was laid Hosanna, Hosanna Jesus died and rose again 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 Yes, bravi Grazie.